Cosa ho qua, sono tra le mani Se non L'Edit Trainer C'è anche un box Oggi abbiamo 90 bustine, sono più del solito Patapimpampimpete Ehi, guarda qui Comunque Evoluzioni Appaldea, nuovo asset Pokémon Abbiamo da aprire sia l'Edit Trainer Box Che ha 9 bustine e la carta promo Sia il box 36 carte Che ha 36 pacchetti, non 36 carte Poi lo sarebbe poco Aspetta, ricordiamo, codice sconto Graver, codice sconto Frozen Avete 500 sconti su tutti i vostri Lo sapete ormai, è inutile che ve lo spieghiamo Vi ricordo che con il codice sconto adesso Anche Graver, ma anche non quello Frozen Avete la carta firmata da noi Che vi arriva gratis insieme al vostro Pacco E basta, questo è un set figo, vediamo di trovare roba bella Le carte che voglio, andiamo subito alle Secret Terra Perché tanto ci interessano quelle Mi piace, tra gli starter, penso che la linea voluta migliore Sia quella, e gli artwork migliori Siano quelli di Quaxley, penso che siano i più belli A me gli altri non mi fanno troppo impazzire Secondo me è Quaxley Fuecoco Spregatito con gli artwork C'è il Magic Up questo che è fighissimo Per me è bellissimo come carta Hai la linea evolutiva di Friggy Bucks Che non è per niente male Ci sono tante cose carine però poi Quello che ci interessa veramente tanto La roba cicciosa e importante Si vale Alternative Rare Mi interessa Shaoyou Alternative Che è una figata Mi piace un casino come carta Tra i quattro leggende Quello che mi piace di più E poi c'è La waifu Del set Che per me è Dendra Però se dovessi proprio scegliere In questa espansione oggi Vorrei sbustare sicuramente Chi sarà Poi mi piacerebbe da morire King Lu Squacquabilli Ordini del Papu Del Papu Gomez Romelio lo stesso Perché lo giocherei A me comunque fa ridere che Sopra i pacchetti I rappresentati del set Sono Cien Pao E King Lu Ma secondo me I pochi sono più belli Tra Quelli leggendari Sono in realtà gli altri Sono Ciu E WCN Almeno non mi preferisco Niente gli altri due Ahimè Soltanto Cien Pao E King Lu Sono giocabili Eh vabbè Il Pikachu esteticamente è bello Però è l'ennesimo Pikachu Con gli ennesimi start Vabbè E la cosa classica Ce l'aspettiamo sempre ormai Siamo pronti Le nostre prime nuove bustine No Onestamente No Ok allora non le apriamo Va bene Buonanotte Alla prossima Allora iniziamo Questo Marco è bellissimo È una delle mie caratteri preferite comuni del set È una figata pazzesca Tinka Taff Un po' la merda sta caratteri Non mi piace Ah siamo alle reverse Slopo Questo Slopo che è carino Non è male È lì che sta prendendo l'acquetta E Giraffarig reverse Che bello quel giraffarig È così romantica Si vede la foresta in cui si trova Perché è una delle poche zone del gioco Che c'è un'estetica Leggimenti diversa E sotto il resto È la foresta di Grefayai È venuta bene Potrei avere qualcosa No È uno slacking Quindi infatti adesso i brodi sono Di quel Argentato oscuro Se fai sempre fatica riconoscere Se sono delle IEX o meno È vero È vero Baxcalibur Che sta Io l'avevo detto in video Ma che sa che Solo l'aveva tagliata Sta vomitando E lì che fa Oh Mabu Steve Che fa cagare Sembra stia fumando un sigaro Eh no Sembra stia fumando un sigaro Sembra che dica Ehi baby Sono Poké Dogs Questo Questo Tinka Tink È un po' Una carta IEX Vero? Secondo me C'è un po' OX Tu che dici? Secondo me Basta È il quinto Che sbusto Basta È il quinto Che sbusto Questo è vero Basta Neanche venderli Mi libera Da questa tormenta Li troverò in continuazione Oricorio è bello Almeno si gioca Nei Cienpao Dai Guardato positivo Tropius La carta di Tonks Che non è neanche male Perché lo vedi qua Sulla spiaggia Con i fiori davanti È carino Sì mi spiace un sacco Di averla strappata Nimble Che si è È tipo Un mare di merda È sotto terra È la cavalletta Non lo so Da come disegnata Mi siamo un mare di merda È la cavalletta La cavalletta La cavalletta La cavalletta Ordine del Papu Gomez Ho capito What the fuck Ce l'ho quindi Full art Ce l'ho common Ce l'ho reverse E ce l'ho alternative Sono c'è in svantaggio In svantaggio Siamo 1-3 Fallings reverse Carini Nulla di incredibile Che carini Flegato Ma siamo a 4-1 Qui Avevo detto che lui Comunque è il pokemon Che mi interessa Meno avere Gli alternative Ma quanto è bello Guarda i fiori Quanto sono fatti bene Fossero fatti bene Così anche nel gioco Salatrezzi Va bene Che in realtà È una palestra Cui ex Ti ricordi che tu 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 Potresti vedere Tutta la roba in fondo Secondo me qua dentro Comunque c'è un'energia Folle Buio C'è bolletto Buio entrambi Snover Snover No è vero Fleshing Fleshing Non è vero Non è vero Voltorb Adesso cambia Adesso cambia Clavel No Clavel Chi sarà Ok cambia Adesso mi smaggios Bello questo mi smaggios Gottitel Actibax Romelio Power reverse Slaking reverse Questo vale 3 I'm living the dream I'm living the dream Oh la volevi Hai detto che la volevi Sono ancora in svantaggio Ma con molta dignità Con molta dignità Quella carta costa Siamo all'ultimo baghetto Dell'elit trainer Non dei box Chi sarà di nuovo reverse Primey più di nuovo reverse E Ghiarados anch'io Lo speriamo che non trovi niente Perché mi metto a piangere Quindi di sicuro esco fuori Da questo elit trainer in vantaggio Dai dammi Dendra Dammi Dendra Come on Come on No Slakot 5-4 alla fine del elit trainer Sono in vantaggio io Abbiamo trovato entrambi un allenatore Ma io in più ho trovato l'art gallery Comunque se guardate così le due carte Sembra che Ghezi stia cercando di prendere Il pesce Vabbè si passa al box 36 booste Inizio in vantaggio Prima del box Speriamo che questo vantaggio Mi serva qualcosa Kisara Alternative art Sì Suga Knuckle stack Alternative art Ti vengo a cercare a casa Graffaiai C'ho già l'art gallery Di Graffaiai E si parte ancora più in vantaggio Con AceQ Che metti la testa in frigo Fra sei un miserabile La smetti di essere in vantaggio Vabbè adesso tiro fuori anche con gli ex No è a box caliber che continua a vomitare Vabbè Guarda che chiappe c'è a questo Tauros È broli Double cheeked up C'è un pazzu uomo tra l'altro nel tuo reddit Che sta tenendo in considerazione Tutti i nostri spacchettamenti Ha fatto un recap di tutti gli spacchettamenti Che abbiamo fatto E a quanti punti abbiamo vinto o perso Un pazzu uomo Figo Sto dicendo questo per Per Sora Sora ci serve Fai il recap Oh bello se Non ho ancora mai visto Ci sarebbe una versione Del passato Paradosso di lui Tutto a tema cristalli Ancora di più rispetto a quello che adesso Ting lui ex Ok Cinque a sei Non si è neanche vista la carta Anche che si gioca anche questa qua ovviamente Sì sì anche questa si gioca Anche questa si gioca E sai cos'altro si gioca? Con i sentimenti delle persone Quindi Graffier Non ti amo più Addio Reverse Mini più anch'io Reverse Reverse E E Questa a bordo mi sembrava O da cinque o da tre Fuck Io c'ho T in catone invece Potrebbe essere Ordini del Papu Gomez O un'altra Kissara O altre robe Io spero che sia Ed è comunque È Romelio Vabbè Romelio E Fro è ufficialmente in vantaggio Otto a sei per Frozen Oh Finalmente Slaco Traverse No Eh questo è l'ennesimo Paumot Che Figa Che palle Scaledirg Ok Sette a otto Mi sto riavvicinando Dai Oh giriamo l'ultima Facciamo che questo è un pacchetto filler Tanto non c'è niente Non sto sicuro 3 2 1 Sei pronto? Sì 3 2 1 Ultima Mimichio Tinkaton Che pacchetto di merda Sì Tinkatink Sì Tinkatink Che bellino Lotter Let's go Io ho trovato Tinkaton I ex alternative Landa della disgrazia La Sardegna La Sardegna Esatto Palos Frigi Bucks reverse Dietro Dietro amico mio Dietro Qua dietro Sai cosa ho qua dietro? Non credo sia roba importante Non lo è Saffa Un'altra Mi ho scarata Mi ho scarata 144p No È la sua nuova forma Valerio Che cazzo è Valerio? Ma chi lo conosce? Porca miseria Mi ho scagata Back to back Wow Questa la volevi anche no? Sì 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 Il mio scarata si gioca Nel senso Mi sono preso 12 energie Erba gold Hai tutte carte competitive Solo carte competitive Io c'ho mai le diverse Solo carte competitive Quanto fai? Io c'ho Weave Non c'ho ancora niente io Shinx Che si caca addosso Avete mai interpretato Questa parte qua Del suo pelo Come se fosse Dei pantaloni Slash Pantaloni cagati Va bene Pantaloni sì Cagati no Latte di lotta Eeeh Garganuckle Farigiraff Art gallery 8 Oh bello No Valerio Full art Non me ne frego un c***o Valerio Ostia Quattro punti in una bustina Calm down Che poi ho capito Perché abbiano messo Valerio È di Giotto Sì non lo so Non c'entra niente In questo set qua Valerio Acqua Acqua What the f- Oh ma Sto cercando tutto Di recente le energie Oh eh Si vede dietro Si vede dietro Mio Dio Mio Dio C'è un po' alternative Non credo proprio C'è un po' alternative È un Like a rock Ok l'ho pompata un po' troppo Bello che sono like a rock Comunque Cattivissimo Un punto di re 12 a 13 Essui manca Una carta full art E siamo pari Inventati qualcosa Per fare il remontone Ok Fro Per fare il remontone Mi dai 5 punti a gratis No Io dico solo una cosa Questo è il nostro ultimo Pacchetto È la prima fila C'è Toddle Non l'avevo ancora visto C'è Toddle oggi È carino il corriso Sotto a livello È tipo Yeee Però Jigglypuff che sta volando E sta per distruggerti su Smash Ordini del Papu Gomez Reverse Eh Ok Ah Voltorb Corvis qua Reverse Tauros Tissui Che è una figata pazzesca Questa carta qua Bellissimo Rabscaolo Paumot Come prima metà del box Un po' deludente Di là a me Hai fatto 4 punti più di me Rispetto a quello che ti ha dato fuori tu No ma dico per entrambi Vedi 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 Il mago Bello quel fuoco Il mago Si stanno a non fare la spesa Secondo me questa è l'eurospin Si sta mangiando una mela Amico mio che succede PEM Scredo di GX Gold E ci torno in vantaggio Boys Eccomelo qua Guarda che brutto Tutto spigoloso Su due piedi Che c***o ci fa su due piedi Ma che porno di merda Mamma mia E anche uno Slooking Extra Crystal 7 punti in un pacchetto Cosa ne pensi Frozen di questo pacchetto qua Ce l'avevo pensare Ti fa male se scrivo 129 Sì Ti batto comunque Bombierdier Cannadapisca Super Bellibolt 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 E Bramblin Bramblin Per tenere comunque la distanza 20 e 17 Si tiene comunque la distanza Fai tu Fai tu l'ultima Fai tu l'ultima Cock Calore Cock Calore Calore Ai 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 Dino l'ultima Pow Mot Storpio Vai te Merda Merda Si va pari 20 a 20 Palla al centro Oh Primo Spacchettamento E finiamo pari Potrebbe essere Il monte Nevo Sulla disgrazia Quello di Scalate Non c'è niente Su quel monte Di merda La sierra Napada Vuota Nulla Dentro No nulla Trolla Oh No è invece Qualcosa Si che qualcosa Si vedeva 21 a 21 Dammi qualcosa Devo tenere la distanza Devo tenere la distanza Il pareggio Adesso trovi qualcosa Perché è così Maledetto Clavel Fullart Fuck Sono in vantaggio Ma di nuovo È un altro allenatore Di cui non me ne frega nulla Trovo solo maschi Non trovo mai una femmina Porca vacca Questo crocalore Mi piace molto Quello sono io Quando vedo le tue palle Eh Cosa Tauros tipo aldea Passimian Il Rugbista Scimia Che è molto più grande Di quanto non mi immaginassi io È enorme Tipo due metri Io pensavo fosse una roba Tipo 30 centimetri No Fuck Non porto Gruaro Caorle No No Dendra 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 La volevo io Dendra Ti inglui E che sono dietro di un punto Sono dietro di un punto Sono dietro di un punto Finiamo in pareggio A me piacerebbe Finiamo in pareggio Tre pacchetti Mega palle Oh pippe Ho finito gli annuendi Mi dispiace Axley Se Titan Valerio La dance bars Misdrivas Reverse Merda No Raichu No Raichu Raichu che dorme È così carino Merda Non posso tornare a perdere Lotta Sico Spregatito Krogank Magnemite Rookie di Magnemite Archibax Romelio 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 Sei viper What the fuck Miss Magius Artworm Gabibbo Ok Please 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 No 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 Flamigo è qualcosa È qualcosa È bello È bellissimo Quel Flamigo Sì è bello questo Flamigo Glimmora Ma non basso 26 ma che un pacchetto Va bene Pinkurchi nuovo Non l'avevo ancora mai visto oggi Hai trovato a te neanche te adesso Ma la GK anche oggi l'avevo mai visto Incredibile Tutte carte nuove l'ultimo pacchetto Slowpoke A te basta una stronzata in superi alla grandissima Sì ma non è un c***o detto Tedbulb Markrow Reverse Vai te vai te Floregato reverse Ok Vai tu Snizzle reverse Gira l'ultima Nooo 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 Si interrompe Nooo La win streak Urru Lo sfidante Nonostante il vantaggio Dell'altra cosa Ho trovato solo carte che si giocano Godo Godo Non ho trovato niente Non ho trovato nulla Nulla Nooo Nooo Noo